a i noti è vero amore vivi passare a tempos fatti bd non altrimenti sotto il 33 per cento mi da quello però avanti liberiamo e con innergate e con avanti minchia liberiamo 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 via davanti vai in fase autistica ok occhio stiamo spredati stiamo bene spredati nessuno vicino non muoviamoci a caso liberiamo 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 occhio a raggio occhio a raggio occhio a raggio eh ma porco può fare un altro no ok via dal raggio 3 2 1 ok predati per bene via quei debuff ultimo add dai ragazzi c'è un add liberiamo liberiamo ultimo add ci sono altri due dietro di add dolore via con i debuff 2 1 liberiamo eh liberiamo 3 persone e che capica 3 2 1 3 1 3 work chill etcetera li coloca capitolo sow yap Liberiamo, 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 liberiamo Ce l'hai Liberiamo, due persone Eh, dove vado? Oh, porca, però Via quei debuff, eh, via quei debuff Eh no, ma c'era gente dentro davanti Quando vuoi Io, però c'ho una Aiutateli, l'her Chi può fare? Si dia una curata, usate i cd Se apprendiamo tutto sto danno Oh, che male Mazzate, Leonhands L'ho sentito proprio Sei la quella Sto in fase Curatevi Basta fregarmi le palline Spredati, spredati Non facciamoci prendere in 15 da Siamo attenti ai raggi, eh, poi Raggio, bevo Raggio, bevo Ok, raggio Olada addosso Olada addosso Ce l'hai, Robby? Beware Quanti ad abbiamo ancora in giro? Eh, tre, quattro Guardate, Luca Quattro, cinque Guarda, ragazzi, sugli Hades E liberare compagni Predati Stai, stai su, mi vengi tra giù io Predati, per bene Predati, per bene Liberiamo Sibyl Dai sugli Hades Viata davanti 3, 2, 1 Preso Liberiamo Via da davanti Mica appena è un inner, bezza Liberiamo 6 secondi Via da davanti Concentrate Ce l'ho Mica appena è un inner Liberiamo Via da davanti Liberiamo Via da davanti Un po' spredati, eh, ragazzi Non facciamoci impallinare in quattro al colpo Liberiamo Dai Dai, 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 dai Via da davanti Bravissimi Bravissimi Bellissimi Bellissimi Questa l'ho fatta davvero bella Questa è proprio Clinissima questa Sanguicella Sanguicella Che schifo Sanguicella Guarda, il Trinket L'ha troppato Chi ha questo Trinket La mia come il pane No, no Quel Trinket è bellissimo È bellissimo Occhio di cosa Lo voglio Andrea Perché l'ha preso Nifu Ma basta, pezzetari Adesso lo scrivo la Blizzard Esatto Quei togliessero sta cagata dei pezzi È bellissimo Perché ha preso È vero che ha preso un Trinket da pane Infatti Perché hai preso un Trinket da pane Dimmi che ti fa schifo Come mi hai detto tu prima Ma fatti i fatti tuoi Ho paura un Trinket Cazzo Questo c'ha L'elmo Bis Beh, direi che abbiamo chiuso in bellezza Ultimo try Chiuso Bellissimo ragazzi Bello, bello, bello Ok Mika ha fatto il video Io ho fatto Io ho fatto Ma cazzo Grazie a tutti Davide